4, 3, 2, 1, vai, 30, destra 4 sì, 30, destra 4, molta attenzione, tiene destra addosso e destra 2, molta attenzione, per sinistra 3 chiude, per destra 3, 30, attenzione, buco, sinistra 3, c'è il buco, 50, sinistra 3, attenzione, destra 3 sudosso, sporco, per sinistra 3, attenzione, al ponte, destra 2, sporca, inizia il viscido, è qua, per destra 3, per sinistra 3 lunga, 100, attenzione, dosso, sinistra 3, stai sinistro, per destra 4, fine viscido, 50, molta attenzione, figlio, inversione sinistra, scalino, e allora, 50, sinistra 4, per destra 3 chiude, chiude, per sinistra 3 lunga, 50, attenzione, destra 2, destra 2, 30, sinistra 3, 30, destra 3, 50, molta attenzione, attenzione, sinistra 2, allo specchio, attenzione, destra 2, 30, sinistra 3, 50, destra 4, molta attenzione, sinistra 2, molta attenzione, sinistra 2, 50, allo specchio, destra 3 chiude, 30, a rail, destra 3, no, per sinistra 4, 30, alla richiera, destra 4 lunga, lunga, no, 30, sinistra 4, 30, sinistra 3, per destra 3, per sinistra 3, per sinistra 3, per destra 4, 50, alla chiesetta, video, sinistra 3 lunga, lunga, sinistra 3 lunga, lunga, 30, destra 3 lunga, lunga, per sinistra 3, gira, sinistra 3, gira, 30, destra 3, destra 3, lunga, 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 50, attenzione, destra 3, madonna felicida che è, per sinistra 3, per destra 3, lunga, lunga, per sinistra 2, gira, sinistra 2, gira, 50, attenzione, al cancello, destra 2, gira, 50, destra 3, per sinistra 3, attenzione, destra 3 sporca, per sinistra 4, 100, molta attenzione, è sconnesso, sinistra 3, molta attenzione, attenzione, 100 a vista, sinistra 3 lunga, 30, sinistra 3, 30, destra 4, 100 a vista, attenzione, destra 4, chiude, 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 30, destra 3, gira, 50, sinistra 3, subito, destra 2, gira, subito, destra 2, gira, non sento, alto il tono, non sento, 100, ma come non senti? Non sento, alto il tono, per favore, è il gasimo, dosso, 50, attenzione, sinistra 3, mi senti? 30, sinistra 4, 50, al cartello, sinistra 4 sconnesso, mi senti? 100, sinistra 4, molta attenzione, 100, subivio, 50, alla chiesetta, sinistra 3 lunga sconnessa, 30, allo stop, destra per sinistra 4, 100, attenzione, destra 3, 50, sinistra 4, 30, molta attenzione, Albiri, dosso, stai a destra, destra 2, molta attenzione, destra 2 per sinistra 3, 50, destra 3, gira, molta attenzione, dosso, stai a destra 3, 30, sinistra 4 lunga i due tempi, molta attenzione, il dosso, destra 3, chiude, chiude, molta attenzione, sinistra 4, 50, attenzione, dosso e destra 3, chiude, è finita. Non sentivo, non sentivo. Ma davvero? Sì, ti giuro.